A grande richiesta ragazzi sono tornate le build battle in compagnia di Bella Faccia Oh mio dio, oh mio dio, non ci posso credere Dove sei? Non ci posso credere Che cosa? Non ci posso credere, seguimi, seguimi Ok, eccomi Non ci posso credere, ce l'ho fatta finalmente Che cosa? Non ci credo, guarda il mio nome Il tuo nome? Sono il primo, sono diventato il più forte delle build Ma no, c'è scritto I-Lone Tutta questa fatica finalmente Dai andiamo a fare una build Non l'ascoltate, sapete benissimo che è un nabbo e molto probabilmente questa volta non la vinceremo neanche Però, bella faccia, siamo a 89 vittorie Dobbiamo arrivare a 100 Quindi voi lasciate tanti mi piace, mi raccomando Se volete vedere, oh mi sei apparso dietro tipo uno spirito maligno Lasciate tanti mi piace se volete vedere altri video delle build battle Andiamo Sei pronto? Io caro bella faccia, dobbiamo costruire una mina Un castello Certo, il castello Un cabinato, una macchina oppure un premio Facciamo un castello, bella faccia Castello? Facciamo, io ho votato castello Guarda che sto finendo i super voti Castello, oh cavolo Guarda che sto finendo i super voti Tu sai farlo un castello? Certo, Marco, un dirondi, un dirondello Sì, ok La filastrocca la saprai anche, però sai costruirlo effettivamente Allora, è facile, guarda, prendi Ho un'idea, facciamo quelle mezze costruzioni che fanno i pro E che cavolo me lo chiedi allora Hai presente? Ah, sì Quelle a metà che partono da qua Che io non so fare, sì, ok Beh, dai, però, cioè, devi soltanto pensare alla costruzione di un castello Il ponte Io faccio il ponte Intanto comincia? Sì, io faccio il ponte Io il castello devo fare Tu fai il castello, guarda, il ponte di qua è già abbassato Quindi è il ponte elevatoio abbassato Ok Tu non devi fare niente come sempre Ma io sto facendo la cosa più importante Il ponte Beh, scusami Quando vedi un castello, cosa ti ricorda? Il ponte elevatoio Il ponte elevatoio Giusto? Sì, sì, il ponte mi ricorda Eh, infatti Allora, guarda, facciamo così Hai sbattuto la testa da piccolo Eh? Come? Beh, per chi non ha sbattuto la testa da piccolo almeno una volta Sette volte, mi sa Tu non hai mai sbattuto la testa da piccolo Beh, sette volte ne hai sbattuto la testa Guarda, così Ecco Oh, sta venendo bene? Oh, vedi che sei bravo allora? Oh, bella faccia, ragazzi E' diventato, finalmente, è diventato bravo nel costruire Io direi che è arrivato il momento di pagarmi Ma cosa è? Io ti pago già con la mia amicizia Ti basta e ti avanza, guarda Ma che schifo, ma cosa me ne faccio? Ma come ti permetti, senti? Ma cosa me ne faccio? Sai che l'altro giorno ho fatto un video Dove ho creato un'altra skin di Minecraft Che poi te la devo fare vedere questa Aspetta, aspetta, aspetta Qua Eh, aspetta, aspetta Fermo un attimo Qui facciamole un po' rotonde Facciamo che qua ci sono tipo le torri Ma lo stavo facendo Guarda, così Oh, ma fai quel ponte e non rompere le scattole E l'ho fatto il ponte, è finito Eh, dicevi la skin? Stavo dicendo, ho creato una skin E indovina come l'ho fatta? Apollo No, pelato Ah Vabbè Ho detto, devo farla vedere a bella faccia Un'idea! Ho un'idea Allora, tu continua a fare il castello Continua a fare il castello Sì, sono pazzerello Sono essuberante Io faccio Qua che esce fuori Eh, un drago Una specie di re Un re con la corona Un re matto con la corona Quindi io Che cosa io? Io sono il re Sì Io sono il tuo re Certo, bella faccia Ragazzi, mi raccomando Lasciate al solito Tantissimi mi piace Perché sapete bene Che con più mi piace Potete supportare la serie E quindi averne un altro episodio E potete donare un euro per i polli No, nessun pollo ha bisogno di soldi Ma come no? Non sai fare Ma come no? I polli hanno bisogno dei soldi Non gli serve I soldi dei polli Allora, sai cosa gli potremmo fare qua? Un bel bicchiere di vino Un calice di vino Perché? Un re ubriaco Sì, dai Sai che nel medioevo erano tutti ubriaconi Ubriaconi Giovano sempre Vino! Più vino! Infatti le guerre se ne sono inventate tutte Sì, sì Sognavano Ascolta, sto roba arrotondato Che vuoi fare? È così Che cosa? Così, così Sì, dai Tipo le torri Ah, hai capito Bravissimo Ah, ok Meno male Meno male che ci sono io a spiegarti tutto Ok, nel medioevo erano tutti ubriachi Ok Quindi questa è la corona del re Ok Questo re potrebbe essere tipo Steph No, io Io sono il tuo re Tu sei il mio re Allora, questa è la corona Si capisce che è una corona? Sì che si capisce Gli facciamo una tunica rossa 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 L'ho detto io Il mantello rosso Eh, però c'è un problema Problema Eh, non glielo possiamo fare dietro Ok, guarda che roba Sta venendo bene, eh Che dietro non c'è più spazio Sta venendo bene E soprattutto abbiamo fatto tutto in tre minuti Ma ti rendi conto? Mamma mia, sono troppo bravo infatti Io te lo disse Devo dire, sei stato veramente inutile Sono stato bravissimo Allora, facciamo qua le gambe I pantaloni A te come piacciono i pantaloni? Jeans Jeans, è vero Me l'ho dimenticato Di bella faccia che hai innamorato Io poi i jeans sono scomodissimi Tra l'altro Ti ricordi i personaggi che facevi ogni volta? No Sì, che erano sempre quei jeans I jeans e la maglia bianca Jeans e maglia bianca, è vero Beh, questo è un re Non potrà avere jeans e maglia bianca soltanto Ma come no? Dovrà essere vestito in modo regale In modo regale Regale Sarà un regalo Ok, guarda che bello Lo so che è bello Lo sto facendo io Mamma mia, sono proprio bello Allora, il castello sta venendo bene? Sì, discretamente No, no, no Scusa, stiamo giocando per prendere discreto O per prendere leggendario? Per prendere ottimo? No, no, io voglio prendere leggendario Leggendario? Oh, mi hai bloccato Oh! Oh! Allora Quindi questo qua è il nostro amato re Che in realtà non lo so se è amato Potrebbe essere un tiranno Come faccio a fare un bicchiere al volo? Che ubriaco lo dobbiamo fare? Senti, io lo voglio fare ubriaco, ok? No, dai, non lo voglio fare ubriaco Io lo voglio fare ubriaco Ma perché dobbiamo fare le stupide cose? Questo è il suo bicchiere E adesso glielo riempiamo di vino Di latte magari Vino! Latte! Ma che latte bella faccia? Ma hai mai visto un re che beve il latte? Certo, cosa ne sai? Che i re non bevano il latte Sicuramente prima o poi C'è magari al mattino per fare colazione Eh, io boh Veramente Allora, ci serve adesso il viola del vino Il vino è viola? No, è giallo È giallo Ok Oh, guarda! È bellissimo! Certo, fatto io No, il castello in realtà fa abbastanza schifo Sì, il castello è bello Eh, bianco Ok Con gli occhi Adesso gli facciamo gli occhi storti Al solito Il nostro è il nostro classico Il nostro è il cavallo di battaglia Oh, sai che è veramente bello? È veramente bello Adesso gli facciamo qua dietro La bocca Oh, hai visto che roba? Guarda qua Eh, io sono il re Il re di questo regno Sì, devo dire Vai, canta Canta un po' Sta venendo piuttosto bene Sono il re Il re di questo regno E poi come fa? Non lo so, però faccio io Non sono un cantante Allora Cos'altro potremmo fare? Potremmo fare dell'acqua Eh, manca un minuto, eh Eh, eh, eh Faccio io Farina d'ossa Farina d'ossa Arbo scello Ma cosa c'entra con l'acqua? Acqua Io voglio fare un laghetto qua Fai un lago, muoviti Fai un lago, fai un lago Fai un lago, fai il lago Allora, guarda Serve il giollare di corte Il giollare di corte Serve il giollare, ragazzi Serve il giollare di corte Il giolliere di corte Puoi farlo tu il giollare di corte Il giollaio Il giollaio Il giolliere Il giolliere Il giollario, ragazzi Guarda Allora, riempiamo d'acqua Dai, non dire cretinate Che poi mi fai impappinare Mi fai sembrare un mostro, dai Guarda, guarda Qua c'è l'acqua Perfetto Il nostro fantastico Il castello Il castello della peppina Non si beve la mattina Come si chiamano gli alberi? Ah, stai mettendo questi? Sì Spruce? Oh, sono bloccato Aiuto Meno male, finalmente Spero che ti si sia tolta anche la parola No, no, no Ci sono, ci sono Ok, metti bombil Metti bombil Mobile, mobile Metti bombil Mobile Mobile Oh, dai C'è, c'è, c'è E qua non crescono Oh, ma quanti dei merci? Ecco, hai rovinato No Falli crescere, falli crescere Oh, al massimo li togli Non succede nulla Ecco, mi sono Impattanato Oh, sono i primi Leggendario Leggendario Ragazzi, dai Guardate quanto è bello Il re con un calice divino Il castellone Leggendario Leggendario Leggendario, così si scrive Leggendario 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 Allora Ok Ok, dai Un ok per l'impegno È un po' bassino Però un good Però lo stile mi piace Good Ok, ok Anche a lui è un ok, dai Sono dentro Che cos'è, un labirinto? Leggendario Ma no Poop A me non piace per nulla È una cozzaglia di cose No, mi dispiace Poop Cosa c'entra la faccina Sorridente Super Poop Vuole corromperti Beh Ah Questo è un ok Sicuramente è un ok Per ora è tutta una cozzaglia di pietra O se non vinciamo Eh, aspetta Non hai detto Vedi Ha avuto l'idea geniale di fare il ponte Come ti dicevo Però non mi piace Io gli do un good Il nostro era più bello Sicuramente Aspetta Sono bloccato Non riesco a vederlo Eh, ti dico io Good Good Piccolino ma good In sette minuti Non è che si può fare di meglio In effetti Anche questo è un ok Secondo me Questa è una torre Eh Un ok Nulla di che Sì, un ok Questo è bello Mi piace la struttura È tipo un castello abbandonato Good No, io gli do good Questo è bello No, è ok Dai, hai fatto bello Sì, primo posto Mamma mia Te l'ho detto che ce lo meritavamo 98 punti Addio, re Tutto merito del mio ponte elevatorio Sei ghiazzato Soldato Ah Pane Pane? Pane Ah, c'è il pane C'è il pane Pane, paintball Io voterei soldato Dai, votiamo soldato Dai, usa te il voto Eh, non ce l'ho Un voto Ma io ne ho tre Ok, soldato Soldato Hai presento il knob Tipo di Roblox, no? No, no, no Con i muscoli Lo facciamo Lo facciamo Con Con un fucile in mano Che è ipermuscoloso È stupidissimo In pratica è tutto giallo E c'ha solamente I pantaloni così Ok Ok, non ho capito nulla Però io ti salvo Fai, allora Fai una persona Zalla Ma con Un sacco di muscoli Sì Ok, quindi Homer muscoloso Sì, però la faccia La faccio io perché Ma i muscoli come? Pure nelle gambe Tipo così Deve essere grosso Sì, ma infatti Grossissimo Gigante Cerchiamo di farlo grande Proprio sproporzionatissimo Sproporzionato? Dai, vediamo Lo facciamo un po' stupido No? Lo facciamo con un elmetto Tipo da soldato E vediamo No, l'elmetto della tartaruga È l'elmetto della tartaruga Eh, quello che gli va sulla faccia Che non vede più Quello è bellissimo Vai, tu finisci le gambe Così va benissimo Ma pure i piedi C'ha muscolosi? Sì, a tutto Anche le unghie Anche le unghie Anche le unghie Possono essere muscolose Ma perché lo stiamo facendo muscolose? Non ho mica capito Ma non lo so Perché è stupido Fidati Fa più ridere muscoloso Fa più ridere Gli dobbiamo fare gli addominali Allora Aspetta Gli addominali Bravo Arancioni Ok Faccio il braccio Non lo so se fare gli arancioni Guarda allora Gli facciamo gli addominali bassi Poi gli addominali medi E poi gli addominali alti Così Vedi? Beh, si sta Se vinciamo Si capisce che secondo te sono gli addominali? Eh, no Se vinciamo con questa costruzione Cosa facciamo? Niente Andiamo a festeggiare Con una pizza Una pizza Sì Una pizza Una pizza Guarda così E poi qua gli facciamo invece il petto Il petto in fuori Ma si capisce secondo te che è muscoloso? Non vorrei che Non tanto Sembra il wifi Sembra Che vuol dire sembra il wifi? Ma guardalo da sotto Sembra il wifi Che vuol dire sembra il wifi? Allora adesso faccio Che sa una pistola Perché deve essere un soldato Non sembra molto No, ho un'idea Un'idea Così, così No, no, no Non fargli niente Guarda, togli, togli, togli Come togli? Gli faccio Hai presente le granate? Sembra una barba in effetti Infatti Guarda Una barba sullo stomaco Tutto continua a fare i muscoli Del braccio Ok, io continuo Ok, muscoli del braccio Ma è sproporzionatissimo Ah, è tipo Rambo? Sì, è tipo Rambo, guarda Quanti di voi conoscono Rambo, ragazzi? Nessuno Perché? Boh, magari no Ok, così, guarda Ci mettiamo questo Ok, mi piace Ma perché è giallo? Questo non capisco Ma non lo so Mi è venuto in mente Il tipo di Roblox E' ultra incavolato Cioè un tizio E' ultra incavolato Così, guarda Gli facciamo la testa a Lego Cioè è mezzo Lego Mezzo Roblox Mezzo Lego Mezzo Lego Mezzo Roblox Va bene Quindi questa è la sua mano? Sì Cioè deve avere una granata, hai detto? O fucile o granata Non lo so Allora, la granata gliela faccio io Granata Ok Tanto cosa ci vuole a fare una granata, no? Ah, sì, sì L'hai detto Beh, è facile, su Vai Dopo però una pistolina gliela farei Dove? Nell'altra mano Ok Dopo l'elmetto in tartaruga lo fai te L'elmetto in ferro? No, è un soldato È vero, è vero È vero, è vero Deve essere mimetico Allora, guarda Questa è la granata E ora gli mettiamo sopra il cipetto nero Il cipetto Sembra una pera più che altro Ah, aspetta, un'idea Guarda, è il tipo di Roblox Guarda Questo qua, guarda Così sembra che è per togliere la granata Ok, bellissimo Bellissimo Rambo Ok Mi piace In realtà non lo so se mi piace Secondo me vinciamo perché fa ridere Fa ridere, questo è vero Però questa saccoccia Quaglia la farei un po' più spessa Eh, infatti, sì È troppo sottile Vabbè che il suo corpo è enorme Infatti non ha l'altro brazzo L'ha perso Dai, facciamoglielo Come l'ha perso? Dove l'ha perso? In guerra? E cavolo, non so Magari se l'è manzato la fame Ah, certo Ecco perché è così grande Una pistola qui gli farei Sennò che cavolo di soldato è Vabbè, gli facciamo un fucile C'ha una gradata in mano Sì, infatti Soldato dei nabbi Guarda, qua il pettorale Deve essere Che deve uscire di fuori Ok, così si capisce Che è forte, muscoloso E muscoluto Così Un po' piccola questa pistola Più grande Allora Così No, ma non è piccola la pistola È che lui è enorme È enorme, hai ragione Lui è enorme La pistola sembra più piccola La pistola sembra più piccola La schiena qua Gli la facciamo più spessa Hai ragione Hai ragione È un ammasso di muscoli Ma siamo sicuri di questa costruzione? Ma serve? Oh Eh Ma dubiti di me? Riusciamo ad arrivare al primo posto, dici? Non ho certo Beh, vabbè Io mi fido Oh, in caso se perdiamo La colpa di chi è? No No, io sono provato Fai sto elmo di tartaruga Ancora non l'hai fatto E come cavolo si fa l'elmo di tartaruga? Dai, lo faccio io Aspetta, aspetta, aspetta Ora ci provo, guarda Ti sembra che abbiamo fatto No, no, no Si deve fare così Deve essere mimetico Mamma mia, abbiamo fatto Cosa? Sono schifo, vero? Sono schifo Sono schifo No No Dai, bella faccia Puoi dirlo se fa schifo No, vabbè È un po' Bizzarro È bizzarro Allora, guarda Così ti piace l'elmo? Normale È un soldato All'elmo da soldato, no? Dai, però Ha il suo perché Ha il suo perché Ma mi piaceva più come prima Gli facciamo una piuma Una piuma d'alpino Tipo? Ok, fagli la piuma Va bene Tra un soldato americano A un alpino Ne passa Comunque va bene Ecco Gli possiamo fare allora Anche un distintivo Bravo Eh? Una medaglia al valore Però come? Una medaglia al valore No, è brutto Vediamo Ma direi che Aspetta, aspetta C'erano i poteri dei villager qua Per mettere Vediamo Ecco Angry villager, ecco Sei proprio tu John Wayne Guarda, guarda, guarda Guarda, guarda Guarda cosa gli ho fatto la faccia Sembra più realistico Oh, bello, bello, bello Eh? Buono, buono, buono Così Bello Sembra Sembra un sergente arrabbiato Sì, infatti sta pistola un po' più grande Dovevo fare Sì, veramente Per la faccia, per favore 15 secondi Vai, vai, vai Ingrandiamo la pistola Grilletto, bravo Sta sparando Sta sparando Beh, fa schifo Fa schifo Ma se vinsamo È una di quelle costruzioni Che se la vedessi io Gli direi Mi farei una risata E direi Dai, good Io non capisco perché Hai voluto far sta roba Però, vabbè Eh? Ma l'hai voluto fare tu Scusa, ma mi prendi in giro Io te l'avevo detto all'inizio Che non volevo farlo Vabbè, qua che cosa c'è? Dai Ha fatto il trono Ma poi il soldato È soltanto una skin Te l'avevo detto Che dovevamo farlo Ecco, questo qua Se non altro È riuscito a farlo Peggio del nostro Sì Io gli do No dai, gli do un ok Un ok Ma perché? Non l'abbiamo fatto qua Ma l'hai voluto fare tu Cos'è? Tipo una pianta Un fungo Questo? Ah La pistola gigante La pistola è più grande di lui Però Dai, mi piace Good, good, good Mamma mia Questo mi dispiace Ma non si può proprio vedere È un po' strano È un bel po' strano Dai, ok No, no Ma che ok Ma che scherzi Questo è ok Oh Vero è piccolino Questo anzi good È il sergente questo Questo è piccolo Ma è fatto benissimo Bella faccia Ah, sono attenti Cosa c'entra il panino? Voleva fare il panino questo Ma ha sbagliato Io gli do un ok Perché voleva fare il panino Io gli do il leggendario Oh, ecco il nostro E si guarda di qua Da questo lato Ragazzi Ragazzi vi dovete girare Ragazzi di qua Eh Guarda quello là Che sta guardando la schiena Ancora non ho capito niente Ditelo Come bad Oh, ma c'è C'è un fan Scritto Bella faccia e Kendall Grandi E questo è pelato Facciamo un cuoricino Questo Questo è la tua paura peggiore E questo è pelato Siamo arrivati ottavi Bravo Kendall Bravo Te l'avevo detto Che non dovevamo fare quello Ma sei stato tu A dirmi di Bravissimo Dove sei? No Vieni qua Vieni qua Non sento niente Non sento niente Sei stato tu a scegliere Questa costruzione Quindi la costruzione Che scelgo io Arriva al primo posto Quella che sceglie lui È inutile che ridi Ragazzi mi raccomando Lasciate un super mi piace Se vi è piaciuto questo video Da Kendall Bella faccia è tutto Ciao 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 No, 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 no.